Ciao a tutti e benvenuti nella mia cucina. Oggi prepariamo uno dei miei piatti preferiti, reso celebre dal grande Paolo Villaggio nel film Fantozzi contro tutti del 1980, le polpette di Bavaria. E le realizzeremo nel modo più filologico possibile, come insegna il professor Birkermeier. Cuore di patata, farina, aromi e poi ancora 4 tipi di carne, prosciutto, formaggio, uovo. È proprio un peccato che tu non puoi mangiare, ma da oggi tu puoi mangiare e vediamo allora come prepararle. Cominciamo col macinare gli ingredienti ancora interi, come l'emmental pavarese, anche se è svizzero ovviamente, non ce ne faremo un problema. Prendiamo un piccolo macinino, una boule del nostro formaggio emmental. Ed eccolo qua. Ora maciniamo anche il nostro primo tipo di carne, che sono i bratwurst bavaresi, wuster bianchi, molto pastosi, si scioglie in po', come polpette. E li maciniamo direttamente nella boule della carne. E voilà. Ora ci basta sgranare la salsiccia, il secondo tipo di carne, e ora siamo già pronti per preparare l'impasto esterno della polpetta. Prendiamo una boule più grande, ci mettiamo i nostri 4 tipi di carne, manzo, vitello, salsiccia e bratwurst. Quindi ora ci aggiungiamo, diciamo, i 2/5 del formaggio che abbiamo macinato, potete anche grattugiarlo prima. Sempre la stessa proporzione, i 2/5 delle patate bollite e già schiacciate. Un uovo. Il prosciutto tritato, io ho scelto quello di Praga perché era il posto più vicino alla Baviera, o come dice il professor Birkermeier, alla Bavaria che io conosca, o meglio, di cui possa reperire il prosciutto. Ora è il turno degli aromi, che io ho scelto per reminiscenze della cucina tedesca, ma secondo me sta molto bene in questa polpetta, e sono paprika affumicata, senape in polvere e un mix di finocchio, pepe bianco e una bacca di ginepro. Ora possiamo aggiungere qualche erba aromatica se vi va, secondo me ci stanno molto bene l'erba cipollina e il prezzemolo, qualche foglia. L'impasto è praticamente finito, aggiungiamo solo un bel cucchiaino di sale, un'abbondante grattata di pepe nero e per finire 3 dei 4 cucchiai di farina necessari nell'impasto, lo dice il dottore. Aggiungeremo il quarto solo alla fine e solo se sarà necessario. Gli ingredienti ci sono tutti, possiamo iniziare a impastarlo rigorosamente a mano. Per quello che ne sappiamo, Fantozzi nella sua vita è stato 2 volte in clinica per dimagrire. La prima nel 75 nell'omonimo film Fantozzi, in cui è celebre la scena degli spaghetti alla Montecristo, dove c'era nascosta una lama dentro, per cui firmò un sacco di cambiali. Ma non ci sarà nessuna poppetta fino al 1980, secondo ricovero in clinica, quello di Fantozzi contro tutti, in cui finalmente appare questo sadico tedesco di nome Birkermeier che gestisce questa clinica a sbarre, in cui Fantozzi deve superare la prova della cena insieme al professore, e se avesse toccato una delle poppette o se avesse bevuto uno bicchiere di vino avrebbe fatto veramente una brutta fine, cosa che poi succede. E dopo qualche minuto di impasto a mano con vigore, il nostro impasto per la polpetta è pronta. Vedete, bello roseo, leggermente appiccicoso, a grana grossa ma comunque compatto, e le polpette vedete che resteranno insieme. Lo copriamo con un po' di pellicola e lo mettiamo in frigorifero a riposare per una mezz'oretta. E intanto che i 4 tipi di carne riposano, noi prepariamo il cuore, che come sempre ci insegna il professor Birkermeier è fatto di patata. Io ci aggiungo del formaggio. Cito sempre il professor Birkermeier, ma sinceramente, vista la fine che ha fatto Fantozzi, non mi sento di contraddire. Al nostro formaggio che abbiamo grattugiato prima, passato nella macina, diciamo, aggiungiamo il resto delle patate. Un filo d'olio extravergine d'oliva, un pizzico di sale e un po' di pepe. E ora, come prima, lo impastiamo brevemente a mano. Fate raffreddare le patate prima di farlo. Le nostre polpette hanno riposato la mezz'oretta che gli serviva, quindi andiamo a tirarle fuori dal frigo. Stendiamo uno strato di carta da forno perché ci andremo a formare le nostre polpette.
dovete cercare di stenderle in dischetti, diciamo del diametro di 8-9 cm e di almeno mezzo centimetro di altezza, perché poi metteremo il ripieno di patate e le richiuderemo. Ed ora una pallina di ripieno in mezzo a ciascuna e ora siamo pronti per chiuderle e dargli la forma di poppetto. Le ripieghiamo su se stesse schiacciando un po' il ripieno fino a ricongiungere i lembi della carne. Fate attenzione che siano ben chiuse e dopodiché gli diamo una forma tonda e schiacciata. Un vero poppetto. Le polpette sono formate, a questo punto le impaniamo in modo tradizionale prima di friggerle. Fuoco bello alto, padella di ghisa, olio di arachidi, perfetto per la frittura. Prepariamo già un piatto con della carta assorbente perché ora che l'olio è ben caldo ce le tuffiamo. Quando saranno belle sfrigolanti e dorate le possiamo scolare. E ora aspettiamo solo che non scottino più come il pomodorino fuori, fritto dentro palla di fuoco a 18.000 gradi per poterle impiattare. E le polpette di Pafaria sono finalmente pronte, sembrano proprio come ce le descrive il professor Birkemeyer. 4 tipi di carne, prosciutto, uova, aromi, formaggio, farina e cuore di patata. E ora non ci resta che vedere se anche il gusto è quello che mi mava. È un vero peccato che tu non puoi le mangiare, ma da oggi potete rifarle a casa. Guardate il video, fatemi sapere se vi è piaciuto e soprattutto come sono venute le vostre polpette, perché come sempre basta una foglia per domarle. Ciao a tutti, al prossimo video!